Sai dire in inglese siamo partiti col piede sbagliato? Ecco, questa espressione in inglese si traduce praticamente in modo letterale. Possiamo dire we started off on the wrong foot oppure we got off on the wrong foot. Ho preparato un paio di esempi. Il primo dice lui è partito col piede sbagliato con i miei genitori, arrivando in ritardo. La traduzione sarà He got off on the wrong foot with my parents by arriving late. Oppure un altro esempio, so che sono partito col piede sbagliato quando sono arrivato mezz'ora in ritardo per il colloquio di lavoro. E dico, I know I started off on the wrong foot when I showed up half an hour late for the interview. Il contrario di start off oppure get off on the wrong foot è partire col piede giusto e sarà to start off on the right foot. Un esempio potrebbe essere to start off on the right foot, he presented her with some expensive tickets for a music concert. Per partire col piede giusto, lui le ha regalato dei biglietti costosi per un concerto. Ecco. Spero che queste espressioni idiomatiche inglese vi tornino utili. Le trovate anche sul nostro sito leventenglish.com se volete fare pratica anche con gli esercizi collegati. So, thank you very much for listening and bye bye.